Giu, vai piano eh Giu, vai piano eh Sì, non esagerare Non esagerare No, vai Tira sotto i piedi Non esagerare Guardi lì, poi giri a destra, fai un pezzo a sinistra, poi ancora a destra, poi arrivi là Sì, mi sono già perso Vedi che arrivano tutti Provato la vertigo non possiamo provare questa qui Ma smetti di riparare le moto degli altri, tieni la tua Un mese fa ho cercato di venire su di qua Simo Quattro volte, quattro volte attaccata la pianta Però partendo da sotto, non partendo da là Perché se parti dall'arrivi su Ma se parti da sotto curvetta Da sotto ce l'ho fatto una volta a far così No, ma di lì, ma di qua io se venivo su Cioè, arrivavo a metà mi si sfondava dentro Questa è la cannata Quella è la cannata di bestia Arriva su a pelo Chi è che manca? Manca, spampi L'Ale Ecco, se l'ho fatta io Questa è che sono Pietro, Novizio dov'è? Do'è Novizio? No L'Alessandro Mi avete perso un nuovo Cazzarola Ma l'hai casato? Me l'hanno lasciato in giro Cazzo, porca trota Nei boschi che non lo trovo Guarda che c'è fermato sul tronchetto qua su Pocchio Pocchio che si viene sotto Oggi doveva venire mio fratello Io ho fatto tre volte così ma sulla pianta Che cosa veniva? Ma smettila Pocchio che anno 85 Sì c'è Beh chi la fa? La fa fatica, il rizzai e basta Ma sei fuori Poi aveva la febbre oggi Ma sei maschio Al pelo Tanto c'è la pianta eh Lui guardava noi E poi magari cambiava anche la moto No cambiava proprio Che non usciva più neanche a morire Insomma Se vengo su io di qui può venire su chiunque No Allora è quella con la bottiglia con le tichette Cazzo c'è uno spunto figaro La voglio un po' la strada Quella piena Benzina Quella guarda che c'è dentro le vitamina Non è benzina Annusala Fidati Vitamina O E se prendi il puntino in alto ti va così eh No ho capito ma hai preso il ceppettino eh Se prendi quello lì ti va super forte a candela eh Hai preso il beccuccio lì eh Di qua Questa hai preso eh No l'aveva già No ma hai preso quello lì L'aveva già applicata la radice là eh Ho avagiato l'invito Ho avagiato l'invito Ho avagiato l'invito Dove come ciri Oh oh Contro la mia moto No bisogna allungare una massa ancora Eh sì Sì così arrivi su 150 all'ora dopo E poi arrivi su Basta tagliar via un po' di piante così c'è un raggio No